Italiano in Italia. Per imparare l'italiano con un italiano in Italia. Mare, montagna, sole, pioggia, cipolla, spettacoli, cultura, storie, popoli, sapori, mduia, amore, vacanze, vita. Questa è la Calabria. La Calabria è il luogo dove si fondono le storie, i popoli e i sapori. E può essere tanto altro ancora. Ricordiamocelo sempre. Italiano in Italia. Per imparare l'italiano con un italiano in Italia.